Ma Remma assassina! Ma quando finisce sta tortura? Non ce la faccio più! Prego signora, si miri! Sciacqua e spuda, va! Che il restare è quasi finito! Sì, restauro una sega! Qua mi avete cambiato tutti i connotati! Non mi riconosco più! Ma dovrebbe essere contenta, signora! Amore mio, eri in cavallo! T'ho fatto diventare una donna! Cavallo ci sarà la tua sorella! Ammesso Luc, non mi garba! Ma, ragazzi, io non ci credo! Secondo me Willy non ha bocca! Stiamo perdendo tempo e soldi! Qua tra parrucchiere, visagiste, gioielliere e benate varie siamo già sotto di 6 milioni! Siamo! Sono perché li ho messi io! Nini, già che ci sei, mettici anche 4 milioni che devi dare a me, va bene? E state zitta! Comunque è perfetta! Se l'incontro per la strada io come minimo le chiedo un 3 o 4 miliardi! No, invece io gli do 3 o 4 schiaffoni! Ma non senti, parla come un bagnino di Forte dei Marmi! E basta! Non ti fermarci! Non ce la faccio più! Senti, Nini, si dà il caso che questo bagnino di Forte dei Marmi sia un'attrice con tanto di palle, va bene? Ti credo sulla parola! Io faccio tutti i dialetti, tutte le voci! Cani, gatti, cavalli... Cricetti, cricetti! Cricetti, maiali! A me il tuo Gigi Savani mi fa una semplice! Dele gatti!